3-3-3-2 corda apre 20 attento 3-3-3-3 corda sul dosso subito in destra 3-3-3 corda apre alla fine 20 destra 3-3-3 corda sul dosso apre più semi destra semi sinistra corda semi destra meno meno corda 80 attento sciacquo stai sinistro 30 attento a catalo calcio sinistro 3-3-3-3 corda lunga apre 100 attento sciacqui 80 attento destra 4-3-3 corda apre 50 più 50 attento destra 3-3-3 corda apre in destra 3-3 corda apre tieni più 50 dosso piano in attento sinistra 3-3 corda chiude meno 30 attento attento dosso meno stai sinistro 50 attento attento sinistro 3-3-7 corda apre per più 200 semisinistra meno meno in attento attento vai destra 2 fino meno sotto di uno 50 semidescla corda tieni in semisinistra meno meno corda semidescla attento attento vai in destra di sinistra 3 Muhabry 30, attento destra, 3 con 3 meni, non chiudere, corda, semisinistra meno meno, corda apre, tieni, 30, attento destra, 3 con 3 meni, corda subito in attento, 3 con 3 meni, corda subito in destra, 2 meno meno, corda apre, semisinistra, 100, semisinistra meno meno, in attento destra, 3 meno, corda apre, più, semisinistra meno meno, corda tieni sul dosso, 50, semisinistra meno meno, in attento, attento destra, 3 con 3 meni, corda apre alla fine, 50, dosso meno, sinistro in sinistra, 3 meno, apri più stai destro, dosso semisinistra 50, attento, resta 3 col 3 meno, più subito sinistra, 3 col 3 meno, corda apri alla fine sul dosso, più, 200 attento al cartello, caccia sinistra 3 col 3 meno, meno, corda apri, più in attento, destra 3 col 3 meno, corda apri lunga, più, non chiudere in uscita zanella, 30 destra 3 meno meno, corda apri in attento, attento, sinistra 3 meno chiude col 3 meno, corda alla seconda semidestra 20, destra 3 col 3 meno, corda apri semisinistra meno meno in attento, resta 3 col 3 meno, corda apri semisinistra, in attento, resta 3 col 3 meno, corda subito in attento, attento, sinistra 3 col 3 meno, corda semidestra, 50, sinistra 3 meno, corda apre, semisinistra, 20, attento, destra 3 meno, chiude meno al secondo palo e apre dopo 100, semisinistra, inattento, destra 3 con 3 meno, corda, inattento, attento, subito, tornate, sinistro in sinistra 3 con 3 meno, corda apre, semidestra, 20, tornante destro, semisinistra, semidestra alla casa, sinistra 3 con 3 meno, corda, 50, attento, al ponte vai, tornante sinistro, asfalto, sotto di 5, destra 3 meno, corda apre, in destra 3 meno, inattento, al ponte sinistra 3 meno meno, 2, fine asfalto, semidestra, 20, attento, destra 2, chiude, tornante semisinistra, attento, tornante sinistro, 20, destra 3 meno, corda apre, inattento, destra 3 meno meno, 2, tornante sinistra 2 più, corda 20, sinistra 3 con 3 meno, corda apre, 50, attento, destra 3 meno meno, 2, tornante semisinistra, semisinistra, sinistra 2, chiude, tornante, 20, destra 3 più, doppia, corda, chiude meno, alla seconda, in sinistra 3, 3 meno, apre, 20, semisinistra, 20, semisinistra, 20, attento, tornante destro destra 3 con 3 meno, corda, in sinistra 3 più, corda, chiude meno, alla seconda, semisinistra, 20, attento, sinistra 3 meno meno, 2, tornante, 50, destra 3 più più, corda apre, 50, semisinistra, 20, attento, sinistra 3 con 3 meno, corda, inattento, destra 3 meno, chiude con 3 meno, dopo il palo della luce, intornante, 80, attento, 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 al palo, sinistra 3 meno meno, 2 più, tornante semisinistra, semisinistra 3 meno, sinistra, 80, attento, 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 destra 3 più, chiude meno, al verde, corda, 50, destra 3 con 3 meno, corda, in sinistra 2, chiude, tornante, 20, attento, attento, destra 3 meno meno, corda, chiude meno, alla fine del dosso, in sinistra, in semisinistra, destra 3 meno, corda, apre, 50, destra 3 meno, corda, apre, 50, semisinistra, in attento, sinistra 3 con 3 meno, corda, apre, 100, attento, sinistra 3 con 3 meno, corda, in destra 3 meno, corda, apre, semisinistra, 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 corda, 50, semidastra meno meno, piani, in semidastra meno meno, corda, 30, attento, attento, sinistra 3 meno meno, corda, chiude con 3 meno, dopo il dosso, 30, attento, destra 3 con 3 meno, corda, semisinistra, corda, 50, stai destro, in semisinistra, corda, tieni, 80, attento, destra 3 con 3 meno, corda, in attento, destra 3 con 3 meno, corda, in sinistra, in sinistra 3 con 3 meno, chiude, 2 più, destra 3 più, corda, apre, 50, destra 3 meno, corda, apre, più, semisinistra, 50, buono, fine, 7,